Ciao a tutti e bentornati qui sul mio canale. Oggi abbiamo una comparazione incredibile che secondo me aspettavate da tempo, che abbiamo qui con noi ragazzi S23 Ultra e iPhone 14 Pro Max, quindi lo smartphone più grande di casa Apple. Guardate infatti la grandezza è quasi identica. Secondo me S23 Ultra, che comunque è un bel patacone, vince ancora leggermente di grandezza e potrebbe vincere anche grandezza display, ma lo scopriremo subito appena parleremo delle loro caratteristiche tecniche e poi andremo a fare comparazione foto e video. Naturalmente le conclusioni comparazione foto e video mentre vi parlerò le tireremo in camera come nello scorso video, perché sto registrando sempre qui 15 d'agosto il video con iPhone 14 Pro Max e S23 Ultra. Spero che si senta tutto bene, sotto si stanno un attimo divertendo, io devo fare un attimo il video per voi perché sennò non dispongo più di iPhone 14 Pro Max. Infatti quando faremo le conclusioni in camera non sarà più presente in mano mia iPhone 14 Pro Max, ma qui adesso ce l'abbiamo e lo testeremo e lo compareremo. Naturalmente processori completamente diversi, questo dispone del nuovo Snapdragon 2, questo invece possiede una A16 Bionic. Questa via non è mai trafficata, eppure come peso ammetto che anche se sono pochi grammi di differenza la sento la differenza tra i due, forse perché magari S23 Ultra alla mano sembra anche leggermente più fine. È più pesante iPhone 14 Pro Max perché parliamo di uno smartphone da 240 grammi e 233 grammi, comunque hanno un peso abbastanza notevole, ma parliamo comunque di smartphone molto grandi con display molto grandi, quindi il peso dobbiamo un po' compensarlo anche per quel motivo lì. Come memoria parliamo di 128, 256, 512 GB e 1 tera, idem per questo qua. Differenza che massimo della RAM mi pare che siano 6 GB, questo 12 GB e minimo 8, comunque l'S23 Ultra, non sotto gli 8, minimo 8, 12 massimo. Naturalmente sono due smartphone, tutte e due IP68, quindi resistenti all'acqua. Il display di S23 Ultra è un Dynamic AMOLED da risoluzione di 1440x3040, invece il display del nostro iPhone 14 Pro Max è un display OLED da 2790x1290. Parliamo naturalmente del compartimento foto video, quindi delle telecamerine che ci sono presenti, perché qui è dove si svolge al massimo la loro battaglia, diciamo. Chi dice che è meglio Apple, chi dice che è meglio Samsung, io non dico che è meglio l'altro, secondo me tutte e due hanno una potenzialità diversa. Una cosa nei video che mi piacerebbe vedere su S23 Ultra, che è il ProRes, che è davvero una cosa ottima. I video peseranno nettamente di più, però ti permette davvero di fare parecchie modifiche. Spero di vederlo in futuro su Samsung. Parliamo del... Prima cosa, le fotocamere che vediamo sono 4 per S23 Ultra e 3 per iPhone. La differenza è che una su S23 Ultra è la 200 megapixel, quando invece quella di iPhone arriva, mi sembra, al massimo 50 megapixel, non vorrei dire una cavolata. Più possiede grandangolo da 0,5, 0,6. 1 per ottico, 1 per ottico, 3 per ottico, 2 per ottico, 10 per ottico, 3 per ottico. Quindi sull'ottica questo qua vince notevolmente, perché comunque il teleobiettivo da 10 per, vi assicuro, come vi ho detto in diversi video, lo si va a utilizzare davvero tanto. Questo qua si può andare ad espandere fino a 6 per ottico e un 15 per digitale. Questo naturalmente, come sappiamo tutti, arriva fino a 100 per digitale. La fotocamera principale è da 1,6 di apertura focale da 200 megapixel, poi naturalmente possiamo scegliere se mettere 12, 50 o 200, io lo uso sempre a 12. Questa qua è da 48 megapixel fissa, sempre a 1,7. il 3x qui, che sarebbe la seconda fotocamera, è da 10 megapixel con apertura a 2,4. Invece il 2x di iPhone 14 Pro Max ha una f di 2.2 con 12 megapixel. Il teleobiettivo del Samsung S23 Ultra 10x ha una f a 4.9 ed è una fotocamera da 10 megapixel a f 4.9, come vi ho detto. Invece il 3x qua ha una f di 2.8
a 12 megapixel sempre. Fotocamera frontale entrambi da 12 megapixel, quindi qui alla pari. Passiamo alla parte video. Questo qua ha la possibilità di arrivare fino a un 8K a 30 fps e assicuro che l'8K è super utilizzabile. Assicuro che si può utilizzare anche se da 30 fps ho fatto anche dei rallenti. Questo 8K 30 fps, questo qua arriva a un massimo di 4K a 60 fps. Anche questo porta il 4K a 60 fps o 30 fps o 25-24. Questo possiede anche i 120 fps. Questo qua purtroppo non li ha presente, ma ha un super slow motion che lavora molto bene comunque. Questo in più, come vi avevo detto nello scorso video, possiede, e anche all'inizio di questo video, possiede il ProRes per i video che nello scorso video vi ho mostrato. Adesso andiamo a testare le varie ottiche, sia video che foto, andremo a guardare la stabilizzazione registrando nello stesso momento e poi in camera tirerò le conclusioni mostrandovi foto, video e molto altro. Quindi iscrivetevi al canale per non perdervele e a voi passerà, come vi ho detto l'altra volta, un secondo, a me passerà qualche giorno. Eccoci qua nel nostro angolo di conclusioni. Ho testato S23 Ultra e iPhone 14 Pro Max nel campo foto e video. E ora andremo a vedere assieme i risultati, li compareremo e diremo le nostre opinioni. Sono partito dalle 4 modalità più semplici di fotografia per scattare 4 fotografie nelle varie modalità di zoom, quindi 0,5 per iPhone 14 Pro Max e 0,6 per Samsung S23 Ultra, 1 per 2 per iPhone 14 Pro Max, 3 per Samsung S23 Ultra, poi 3 per iPhone 14 Pro Max e 10 per Samsung S23 Ultra che l'ho comparato con il 10 per digitale di iPhone 14 Pro Max per mostrarvi la differenza. Come vi avevo detto nello scorso video dove ho fatto la recensione di iPhone 14 Pro Max, se ve lo siete persi lo trovate sul mio canale, dicevo che vi avrei mostrato la differenza tra un 10 per ottico e un 10 per digitale. 10 per ottico di S23 Ultra e 10 per digitale di iPhone 14 Pro Max. Nella modalità ultra grandangolo siamo pressoché alla pari, entrambi hanno fatto un ottimo lavoro sia in colori e dettagli, e quindi qua non c'è nessuna differenza. Poi siamo passati all'1x. Ho testato in entrambi i casi a 12 megapixel, ve lo dico subito prima che poi mi dite no, però con Samsung hai usato più megapixel, si vede, perché la differenza importante che c'è stata fra i due scatti è all'inizio non si vede tanta differenza, anche se S23 Ultra secondo me mantiene un po' più dettagli. La differenza notevole è quando andiamo a zoomare la foto, che S23 Ultra con i suoi 12 megapixel ha preso più dettagli e informazioni. iPhone 14 Pro Max tende, non dico a sgranare, ma quasi a sfocare la foto, come se non fosse proprio nitida come dovrebbe essere. Quindi secondo me in proporzione S23 Ultra qua a 1x le fa nettamente meglio, perché se andiamo a zoomare non andiamo a perdere un dettaglio. E per farvi vedere che ho scattato la foto con 12 megapixel di entrambi, ho scattato anche una fotografia con S23 Ultra a 200 megapixel dove vi faccio vedere nella stessa posizione quanto posso andare appunto a ingrandire una parte della foto senza andare a perdere i dettagli, a differenza della prima fotografia di 12 megapixel di S23 Ultra che a un certo punto comunque un po' di dettagli li va a perdere, quindi non diventa più marcata e perfetta. Però iPhone ho notato che me lo va a perdere molto più facilmente di S23 Ultra, quindi secondo me sull'1x vince nettamente Samsung. Sul subito a guardarle sembravano alla pari, poi quando ho guardato attentamente da computer c'è stata proprio una differenza abissale, purtroppo, che io mi immaginavo che in queste ottiche erano alla pari alla fine, e invece c'è stata questa differenza che, contando che iPhone 14 Pro Max viene a costare all'incirca, nello stesso modello se vogliamo compararlo con S23 Ultra, 200 euro in più, vedere una differenza già solo così nell'1x, che sarebbe l'ottica che uso tutti i giorni, un pochino mi fa un po' essere deluso da parte di iPhone. Però continuiamo con le altre ottiche. Abbiamo testato il 2x di iPhone 14 Pro Max contro il 3x di S23 Ultra. Qua naturalmente all'incirca c'è questa differenza di quell'1x, quindi non è che possiamo comparare la precisione, ma poi abbiamo fatto un 3x di iPhone 14 Pro Max, lo possiamo adesso comparare con S23 Ultra, quindi sono qua abbastanza alla pari. La differenza secondo me è che iPhone potrebbe lavorare meglio nel 3x sulle ombre, perché come vedete nell'albero si vede un po' meglio le foglie che sono nascoste dalle ombre, perché me ne è riuscita un po' a levare iPhone,
e quindi le ombre vanno un po' a sparire e si vedono nettamente meglio le foto. La differenza che ho notato tra i due è che S23 Ultra li tiene leggermente più caldi, mentre iPhone lo tiene leggermente più freddo lo scatto. Infine, signore, come vi avevo detto nello scorso video e come vi ho accennato all'inizio del video, sono andato a testare per farvi vedere la notevole differenza tra un 10x ottico di S23 Ultra e un 10x digitale di iPhone 14 Pro Max. La differenza abissale che c'è in queste due foto, comunque ve le lascio qua belle in vista, è che la profondità anche solo di campo è nettamente diversa tra un ottico e un digitale. Poi, se andiamo a zoomare, S23 Ultra mantiene di più i dettagli rispetto a iPhone 14 Pro Max, perché essendo un'ottica dedicata, in automatico va già a prendere i dettagli come se fosse un 1x o un 3x. Invece iPhone deve sforzarsi un po' di più perché usiamo il zoom digitale e non dedicato, e quindi i dettagli sono nettamente meno. Se andiamo a zoomarla, naturalmente la foto andrà subito quasi a sgranare perché è già uno zoom ulteriore quel 10x per iPhone 14 Pro Max. Poi siamo andati a testare la modalità macro e qui secondo me entrambi i telefoni hanno lavorato molto bene, però su questa tipologia di scatto iPhone secondo me lavora un pochino meglio, perché a differenza di S23 Ultra secondo me ha mantenuto un po' meglio il dettaglio per esempio del pistillo centrale e l'ha messa a fuoco. S23 Ultra ha lavorato benissimo, non è che non ha lavorato bene, però iPhone secondo me su quella parte lì ha lavorato molto meglio, quindi sulla macro secondo me iPhone 14 Pro Max vince. Come ultimo scatto ho fatto un selfie con entrambi gli smartphone in modalità ritratto e qui si vede in entrambi i casi che c'è un ottimo ritaglio. La differenza sostanziale è che S23 Ultra secondo me, anche se sembra un pochino più buia sulla parte del viso, ma è molto più reale rispetto a quella di iPhone che cerca di tenere tutto nella stessa luminosità. E poi se noi andiamo ad ingrandire, ed è brutto da dire, quando andiamo a zoomare, se vedete su S23 Ultra i dettagli per esempio della pelle sulla fronte, che la colorazione è perfettamente quella che ho, e sul dettaglio dei capelli è molto maggiore rispetto all'iPhone 14 Pro Max, che se vado ad ingrandire comunque incomincia a perdermi i dettagli. La forma della pelle e i dettagli della pelle sono molto meno nitidi rispetto di S23 Ultra, che secondo me ha lavorato molto bene e lo scatto è molto più naturale quello di S23 Ultra. Per quale motivo ve lo dico? Se io vado a scattare con una macchina fotografica devo cercare di compensare la luce che c'è dietro e la situazione della persona davanti, quindi 9 volte su 10 la persona magari viene abbastanza luminosa e lo sfondo magari viene un po' più bruciato, o se no, non voglio bruciare troppo lo sfondo, la persona andrà un po' più spenta e lo sfondo verrà abbastanza luminoso. Quindi secondo me in questo caso qua S23 Ultra lavora molto meglio e molto in modo più professionale rispetto a iPhone 14 Pro Max, che ha lavorato benissimo, ma la differenza è notevole. Anche appunto sui dettagli, se vado a ingrandire, si vede comunque davvero capello per capello su S23 Ultra, e iPhone 14 Pro Max va a perdere tantissima qualità. Passiamo ora alla parte video. Ho fatto video classici per vedere anche la stabilità di S23 Ultra e iPhone 14 Pro Max, quindi direi di iniziare con la stabilizzazione di entrambi i video. Ho fatto un video dove andavo a camminare e corricchiare leggermente, li ho messi di fianco e qui, come potete vedere, secondo me entrambi i telefoni lavorano bene. La differenza anche che c'è stata, che mi sono accorto dopo, è che su S23 Ultra non ho attivato la super stabilizzazione che si può andare a attivare quando si vogliono fare questo genere di video. Lì è stato un video giusto per far vedere la stabilità, e se li vogliamo confortare entrambi hanno lavorato bene, ma iPhone 14 Pro Max qui è stato molto più fluido e secondo me tiene quasi un livello della GoPro. Non è fluido come la GoPro che ha una stabilizzazione incredibile, però ammetto che iPhone 14 Pro Max ha una signora stabilizzazione. Poi ho testato la modalità cinema per iPhone 14 Pro Max e modalità ritratto per S23 Ultra. Mi sono fatto una piccola ripresa dove andavo a muovere leggermente il corpo per vedere come andava a fare il ritaglio e come si comportava con le luci. A parer mio hanno lavorato entrambi benissimo. La pecca, o comunque è per gusto, lo dico subito, come ho detto nello scorso video, che il ritaglio e l'effetto bokeh che fa iPhone 14 Pro Max è troppo accentuato e va a prendere un po' troppo secondo me sotto, come se avesse, se vogliamo parlare in termini fotografici, una F così bassa che va a mettere proprio solo a fuoco per esempio in questo punto qua.
perché come vedete a questa altezza qua iPhone 14 Pro Max tende a sfocare parecchio. Di video ho fatto solo questi due test per vedere come lavoravano, perché gli altri settaggi non potevo farli e compararli assieme, perché per esempio la massima ripresa di iPhone 14 Pro Max è 4K a 60 fps, S23 Ultra arriva fino a 8K a 30 fps, o per esempio iPhone 14 Pro Max possiede un ProRes che invidio tantissimo e che vorrei tanto su S23 Ultra, quindi in automatico, non possedendolo, non potevo fare un test di comparazione su ProRes e qualcos'altro presente su S23 Ultra, perché non esiste. Per il resto secondo me le videocamere sono abbastanza simili. La differenza anche lì sostanziale è che S23 Ultra ti permette di usare un 10x ottico anche per registrare, e quindi a differenza di video è anche notevole se vuoi andare a prendere un dettaglio più lontano. Su ottica per registrare per i vari zoom vince S23 Ultra, invece sulle registrazioni classiche secondo me sono alla pari. Se invece vogliamo andare a registrare con più informazioni assorbite, dove possiamo fare più modifiche di colori, dettagli, quel ProRes di iPhone lo porta in vantaggio. Abbiamo testato entrambi gli smartphone sui punti più discussi e sentiti dalla community italiana o mondiale comunque, perché c'è stata una lunga battaglia, continua anche adesso, tra iPhone e Samsung, dove si va a dire questo registra meglio, questo aveva meglio le foto. Secondo me sono entrambi smartphone eccellenti. La pecca di iPhone è quella che vi ho sempre detto del piccolo zoom che ha, e anche magari di quel ritaglino che crea sul video, però sono tutti e due smartphone che lavorano benissimo, come potete vedere. S23 Ultra io lo uso sempre, lo userò sempre come videocamera principale. Se avessi avuto l'iPhone 14 Pro è usato quello, quindi alla fine sono due telefoni alla pari. Spero comunque che il video vi sia piaciuto, vi invito a lasciare un bel like, a iscrivervi al canale. Vi ringrazio per i 1000 iscritti che abbiamo raggiunto da un giorno, perché io sto registrando il giorno dopo che ho raggiunto i 1000 iscritti. Farò un video dedicato sul canale, quindi vi invito a rimanere aggiornati e ci vediamo la prossima domenica. Ciao a tutti!